era il segnale che Roberto Muro, un grande, grandissimo cantante, che è grandissimo interprete, grandissimo artista, che non si faceva influenzare dalla routine, ma appena cantava queste canzoni si sentiva come quell'innamorato che incontra a Toledo il suo vecchio amore. Questa è la storia di Reginella. Ma io stasera voglio dedicare il concerto a un tarantino di grande, grandissimo valore. Roberto Muro mi ha insegnato le più belle canzoni napoletane. Le più belle canzoni napoletane sono state scritte. Io lo dico, tanti hanno scritto bellissime canzoni, Libero Bovi, Cedere a Mario, meravigliose. Però ce ne sono alcune che sono proprio il tesoro delle canzoni napoletane. Sono state scritte per le parole da Salvatore Di Giacomo, sono poeticissime, e per la musica sono state scritte da un tarantino. Si chiamava Mario Costa, Mario Pasquale Costa, è un tarantino che adesso vogliamo ricordare e al quale vogliamo ricordare. Vogliamo dedicare questo concerto, anche perché lo stanno ricordando Pippo Scilleri, Egidio Maggio e Stefano Zizzi, che hanno fatto in occasione del compleanno, il 24 luglio, di Mario Costa. Finalmente hanno riscoperto, sono andati sotto casa sua e hanno fatto un mini concerto. Quindi loro saranno felici, io ho fatto un piccolo intervento ricordando l'arte di questo grandissimo compositore, che ha scritto anche un'opera meravigliosa, Histoire de Pierrot, è stato a Parigi, è stato